Buongiorno, di Costantino Cavafis, Mura. Senza riguardo, pudore e compassione, mi han costruito alte mura tutto intorno. E ora sto qui seduto a disperarmi. Non penso ad altro, mi rode questa sorte. Perché avevo da fare molte cose fuori. Mentre la costruivano, come non mi accorsi. Non udì mai strepiti e voci di muratori. Innavertitamente mi hanno escluso dal mondo.